Mi ha sempre colpito l'esempio del jazzista che trasforma un errore in opportunità del presente. Gli operatori del carcere invece hanno il difficile compito di trasformare un macigno del passato in opportunità per il futuro. Perché sono qui e vi parlo di questo tema? Mi chiamo Valeria Pirè, sono il direttore della Casa Circondariale di Bari. È una struttura del 1920 che ospita detenuti di sesso maschile, in media 450 a fronte di 260 posti disponibili. E dalla mia esperienza ho dedotto che l'errore può anche nel mio ambito trasformarsi in opportunità. Il sottotitolo di questa manifestazione oggi è Non tutti coloro che errano si sono persi. Io mi occupo di coloro che errano e si sono persi, ma non automaticamente si sono persi per sempre. Sbagliare, cadere, commettere errori, fallire, sono esperienze che fanno parte della nostra vita quotidiana. Talvolta traiamo spunto di crescita e di maturazione, talvolta no. L'errore in realtà è parte fondamentale dell'evoluzione della specie. Sbagliare fa parte della natura umana. Secondo qualcuno addirittura esiste un diritto dell'essere umano a commettere errori. Nel caso della commissione del reato invece la questione è molto più complessa. L'operatore si trova di fronte a una sfida particolarmente importante. Questo perché il detenuto nella sua giornata all'interno del carcere non ha uno spazio di autonomia decisionale, di autodeterminazione. Qualsiasi esigenza, bisogno, desiderio passa attraverso l'autorizzazione di altri. Qualsiasi momento della sua giornata è eterodiretto. Orari, ritmi sono scanditi da altri. Ovviamente le norme è ovvio che debbano esserci, è ovvio che le prescrizioni del regolamento penitenziario debbano essere rispettate, ma per ogni momento della sua giornata, che sia una esigenza relativa ai colloqui visivi con i familiari, telefonate, farmaci che deve acquistare a sue spese, comunque devono essere autorizzati da altri, quindi sono oggetto di un'istanza, di un'autorizzazione altrui. E non ha il maneggio del denaro, vi è un conto corrente virtuale nel carcere. Questo ovviamente incide inesorabilmente sulla dimensione psicologica del detenuto e viene vissuto insomma in maniera negativa perché non comprende le regole o non ne comprende le finalità. Quindi tutto passa attraverso un'autorizzazione della istituzione e questo incide sulla percezione del sé, sia la percezione del sé di quando questa persona è entrata in carcere, è stata arrestata, sia offusca la percezione del sé rispetto alla costruzione del suo futuro. Il sociologo Sykes addirittura equipara la dipendenza del detenuto dall'istituzione alla dipendenza di un bambino, che anche lui nella sua giornata ovviamente dipende da riferimenti adulti. Il termine carcere deriva dal latino carcer e indicava inizialmente un recinto e poi successivamente le sbarre del circo da cui i carri uscivano per partecipare alle corse. Successivamente invece ha assunto il significato che oggi gli attribuiamo, cioè quello di prigione, cioè di un luogo chiuso che delimita lo spazio e la vita, se di spazio vogliamo parlare, lo spazio e la vita del detenuto e ovviamente lo conduce in una situazione di inesorabile isolamento perché ci sono delle barriere, dei muri che servono appositamente per separarlo dal resto della realtà. E questo incide pesantemente sulla dimensione psicologica, conduce ai fenomeni di spersonalizzazione. Il sociologo Klemmer la chiamava sindrome di prigionizzazione, che lo allontanano dalla rete esterna. Compito quindi degli operatori penitenziari, compito molto difficile, dicevo, è quello di ridare linfa vitale, ridare senso a questa rete sociale, quindi alla rete con l'esterno, provando a rinsaldare innanzitutto i legami familiari, soprattutto quando i riferimenti esterni sono sani. Ma il detenuto proviene da un contesto di degradazione e di deprivazione sociale, deprivazione morale, deprivazione affettiva, deprivazione economica. E quindi questo non è un facile, ma se questo non avviene la strada più facile è che si rinsaldi invece la rete alternativa, quella criminale che ha condotto in molti casi questa persona a commettere il reato e ad entrare in carcere.
Quindi la sfida è particolarmente importante. Nel 1993 la Corte Costituzionale, in una storica sentenza, ha affermato che il detenuto viene privato della maggior parte della sua libertà, ma residua uno spazio prezioso, vitale, di libertà, di cui non può essere privato. Ad esempio, la libertà di pensiero. Questo spazio prezioso è quello che poi costituisce probabilmente il punto di partenza per l'operatore penitenziario, il punto da cui partire. Nel concetto di libertà residuale è insita una verità profonda del carcere rieducativo, cioè il carcere deve combattere contro la sua stessa natura, quella di annichilimento della persona. Ed è solo questo la possibilità, il punto di partenza. Quindi l'operatore penitenziario può partire affiancando l'autore del reato nell'opera di rivisitazione dell'errore proprio dai paradossi e delle criticità che operano all'interno della struttura carceraria. E pertanto quindi il concetto di errore, i concetti di errore, di revisione dell'errore, di prospettiva futura si annodano si intrecciano a filo doppio e ci conducono a una riflessione. In molti casi l'uomo della pena non è più l'uomo della colpa e l'uomo libero non è più l'uomo della pena. Probabilmente in molti casi sono tre persone diverse, anche perché spessissimo ci sono intervalli di tempo molto, molto ampi tra la commissione del reato e il momento in cui questa persona entra in carcere. Pertanto quindi sono a volte tre persone diverse, l'uomo della colpa, l'uomo della pena e l'uomo libero. E quindi su questo spazio è importante intervenire. Queste riflessioni sono sicuramente frutto della mia esperienza, ma soprattutto di un'esperienza particolare fatta negli anni 2000 nel carcere di Trani, che fino al 2006 è stato un carcere di massima sicurezza, perché ospitava appunto detenuti del circuito di massima sicurezza. Un gruppo di detenuti del circuito di elevato indice di vigilanza aveva chiesto e ottenuto di avere a disposizione un piccolo spazio nel reparto detentivo che potesse essere uno spazio appunto di libertà residuale, cioè uno spazio in cui potessero confrontarsi, avere riflessioni sul mondo, anche sull'attualità, esserci spunti di approfondimento culturale. Questa esperienza per qualcuno non è servita, cioè molti di loro sono ancora nel circuito penitenziario nazionale. Per altri invece è servita e alcuni di loro, forse traendo anche prezioso spunto da questa esperienza, sono riusciti poi, una volta tornati liberi, a abbandonare completamente il passato e lasciarsi alle spalle il fardello dell'esperienza carceraria. E quindi il compito dell'operatore qual è? Quante sono le fasi e gli aspetti che l'operatore penitenziario deve affrontare per accompagnare l'autore del reato in questo percorso di recupero e di reinserimento sociale? Come vedete è un'esperienza particolarmente complessa e quindi deve ridare linfa alla dimensione sociale del detenuto, con gli strumenti ovviamente a disposizione, ricominciare ogni volta con una persona diversa a rifare questo percorso, porre al centro del suo operato la centralità della persona, ma la persona è una cosa complessa, è fatta di tante tessere del puzzle, e quindi deve trasformare il mondo monocromatico del carcere in una dimensione policromatica, con tutte le sfumature e le sfaccettature che ogni singola persona porta con sé. E poi fare appello a quella parte residuale, di libertà residuale, quindi alle risorse che ancora mantiene la persona detenuta, attraverso, sviluppando, potenziando, arricchendo i paradigmi di dignità e di responsabilità, fornirlo degli strumenti che poi una volta libero, il kit, che una volta libero gli possa servire ogni qualvolta, probabilmente molto frequentemente, tanti ostacoli si frapporranno al suo reinserimento sociale. E quindi insomma deve trovare la forza per fare questo e ricominciare ogni volta da capo. Questa consapevolezza può essere un punto di partenza per il futuro delle comunità. Abbiamo bisogno di strategie a lungo raggio,
abbiamo bisogno di costruire visioni, probabilmente anche partendo dai modelli di rivisitazione dell'errore. E chi si occupa di politiche sociali non può ignorare questo, perché non ce lo possiamo permettere. Grazie.